Ti serve un passaggio? No, non mi serve, quello è il mio dialetto. Non è vero, tu abiti sulla Sica Morley. No, ho voglia di camminare. Ok. I tuoi sono stati uccisi. Scusa, è che la gente ne parla, io... Sì, lo so, non dovevo dirlo, starò zitta. Tranquilla. Hai detto solo quello che pensi. Che in fondo è quello che pensano tutti. Tu e tua madre vi fermerete? Io me lo auguro. Io me lo auguro.